Ragazzi, eccomi qui nello studio Artesi. Oggi parliamo di bruxismo. Una persona su tre soffre di bruxismo. Non è altro che il digrignamento dei denti, dove quando siamo particolarmente stressati stringiamo, lì proprio si parla anche di serramento dei muscoli e digrigniamo i nostri denti. Se bruxano e digrignano tra di loro si consumano. A volte capita che vedo i pazienti addirittura che hanno una forma proprio piatta degli elementi, con addirittura si vede il segno della dentina all'interno, cioè non si vede più il bianco, ma si vede il giallo. E il dente è sensibile, dà fastidio e poi comunque perde la sua forma originale e quindi si consuma. E la maggior parte delle cause è proprio data dallo stress e quindi a meno che non abbiate un parco giochi come nello studio Artesi, a questo punto dovete rivolgervi a noi. Con un bite già potrebbe andare molto meglio. Una protezione per i nostri denti così che non si consumano, non diventano piccoli, non diventano sensibili. Mi raccomando, seguitemi sempre sui miei social.